e volevo fare questo ho detto se non l'alzo cado un culo era un po alto l'alzo c'è un po' vai vai che cancello vai che ha fumato quando non c'è l'estate guardalo lì è marce a sera ma c'è da da clava in scena a metà strada non è sempre festa salta su salta su che è meglio vai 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 vuoi una cosa fai il giro di lava ecco ok Grazie a tutti. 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 Vai! Grazie a tutti. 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 Oh, guarda che me lo perdo. Grazie a tutti. Ho sentito gridare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda che... è di bestia. è di bestia. Grazie a tutti. ma no, ma no, ma no, ma no, ma no, ma no così.